10 anni di distanza in questa sala, 10 anni dal decennale, ergo nel ventennale, che qua ci arrivava chiunque, per riflettere su quello che è stata e soprattutto su quello che potrà essere o sarà la legge regionale 42 del 1996 in tema di aree protette regionali. Nel 1996 è stata emanata questa legge, che è stata un caposaldo della tutela e conservazione della natura del Friuli Venezia Giulia, e che già appunto 10 anni fa ha dimostrato con i fatti di aver raggiunto la maggior parte degli obiettivi per la quale è stata emanata, con i 2 parchi, le 10 riserve, oggi 11 diventate, e numerosi biotopi. Nel frattempo poi il panorama di aree protette si è ampliato con l'intervento delle aree cosiddette Natura 2000. Oggi ci troviamo con il 18% del territorio regionale circa protetto in qualche maniera con finalità tese tutte alla conservazione della natura. Altri effetti ovviamente si sono prodotti, come l'aumento del turismo, ovviamente l'aumento delle specie di fauna, la conservazione di habitat rari e di specie rare dal punto di vista floristico o faunistico. Quindi quello che vogliamo questa sera, questo pomeriggio, discutere è, in vista di probabili, quasi sicuri, aggiustamenti della legge 42, dare dei suggerimenti, delle opinioni di vario genere, da varie fonti provenienti, su quali sono le effettive esigenze di aggiornamento, aggiustamento, e quali eventualmente sono cose non auspicabili. Ci sono 6 associazioni di vario genere di tutela ambientale che si sono riunite per promuovere questo convegno, ognuna delle quali appunto ha specificità sue. C'è il Club Alpino Italiano, che ovviamente si occuperà, immagino, di montagne, ma c'è anche la LIPU, che diciamo, ha come obiettivo la conservazione e tutela dell'avifauna, più l'associazione Eugenio Rosman, che agisce, ex WWF di Monfalcone, che agisce più nell'ambito della bassa pianura goriziana monfalconese, e un'associazione CONA, Conservazione della Natura, che opera all'interno della riserva naturale Foce dell'Isonzo, ma non solo, ovviamente è interessata alla conservazione della natura in senso lato. Poi c'è un'associazizione che si chiama GREF, Gruppo Regionale Esplorazione Floristica, che ovviamente gli interessi hanno come baricentro la flora, la conoscenza soprattutto, e poi la tutela della flora spontanea della regione, compresi importanti habitat come i prati stabili, che sono preziosità ancora esistenti nel nostro Friuli Venezia Giulia. Spero di non aver dimenticato nessuno. Ora i lavori si svolgeranno con delle relazioni di ciascuna di queste associazioni, e che saranno, abbiamo discusso molto per tentare di diversificare in maniera da non essere ripetitivi. Spero che raggiungeremo questo obiettivo. E poi ci saranno i 2 parchi delle Dolomiti Friulane e delle Prealpi Giulie, che ci porteranno la loro esperienza e soprattutto le esigenze dal loro punto di vista, che è quello operativo. Poi qualcuno parlerà di riserve naturali, perlomeno la riserva dell'Isonzo col dottor Fabio Perco ci dirà quali sono i problemi all'interno delle riserve. Vedo però anche qualcuno responsabile di altre, come la Lago di Cornino, per dire, e infine chiuderò personalmente con delle riflessioni, spero un po' di sintesi di quanto avremo discusso. Però abbiamo prima intanto l'obbligo di ringraziare la provincia di Udine, che per la seconda volta concede generosamente questa meravigliosa sala, e quindi avremo il saluto dell'assessore Teghi, l'assessore all'ambiente della provincia di Udine. Poi ci sarà il saluto dell'assessore del comune di Udine, capoluogo che ci ospita,
e poi ha chiesto all'assessore regionale Maria Grazia Santoro di portare il suo, credo più di un saluto, qualche riflessione, visto che è la responsabile della materia e ci... Prego. E quindi forse ci dirà le novità, anche se ormai abbiamo abbastanza materiale per riflettere sulle novità che stanno per essere messe in campo in questa materia. Delle novità, le dico anche subito, ci sono in campo nazionale, perché una settimana fa il Senato ha approvato le modifiche della legge quadro 394, di cui la legge 42 è, come dire, figlia nipote. Ci sono delle cose anche piuttosto interessanti all'interno, per esempio la questione della gestione faunistica, che è uno dei punti delicati e cardine, no, delle aree protette nazionali e regionali, quindi magari avremo occasione anche di discutere di questo.